finché se si è scavata oh porca loca non si è scavata l'escavata di bestia brutta brutta adesso lui la fa a zero a gascumeti uno se solo non tira fuori se non tiravi fuori il piede eri su non gli hai dato fiducia non gli hai dato fiducia eri già sua l'hai fatta molto meglio adesso la rifacciamo beh ma un'escavata l'ho fatta anch'io come il tuo stile la facciamo bevendo un bicchiere d'acqua adesso non faccio più è diventata peggio è brutta